Oh, se qua fa un errore, si vede i casini grossi Oh, ma presenza con chi sta parlando È dieci anni che faccio questo mestiere Se non mi devo permettere neanche di sbagliare Io ti ho avvertito Oh, ma che cazzo è questo? Oh, ma che cazzo è? Oh, andiamo in un posto più chiuso per fare lo scambio Vabbè, andiamo Oh, io qua si può scambiarlo Oh, questa è la sostanza Oh, ma che cazzo è? Scambio Oh, ma che cazzo è? Oh, ma che cazzo è? Oh, ma che cazzo è? Oh, ma che cazzo è?